Pareggio d'oro per il Monopoli al Luigi Razza di Vibo Valentia, nonostante le tantissime assenze, nonostante l'assenza anche di Mister Scienza in panchina, il Monopoli porta a casa un punto prezioso, importantissimo in chiave salvezza. Viene a mancare anche Zambataro nello scacchiere iniziale della formazione monopolitana, che comincia con Satalino in porta, la difesa con il giovanissimo Basile, Bizzotto e Riggio. A centrocampo operano Tazzer a destra e Ghiebre a sinistra, Viteritti mezzala con Giuliano e Piccini. In avanti cominciano Solieri e Starita. Andiamo al settimo minuto, quando c'è un cross deviato da Tazzer con Marson che devia in corner. Prima occasione per la Vibonese al decimo con una girata di Plescia, nessun problema per Statalino, ma il Monopoli c'è al 23esimo, bella azione sull'asse Viteritti Soleri che schiaccia di testa quasi a botta sicura, salva Marson, se avesse angolato un po' di più Soleri il gol sarebbe arrivato. 27esimo c'è una conclusione da parte di Plescia che impegna Statalino sul primo palo. Andiamo al 42esimo, corner di Giuliano, serie di colpi di testa, poi fallo di Starita su Ciotti. Primo tempo dunque che si chiude sullo 0-0, secondo tempo con il Monopoli che inizia di buona lena, al secondo cross basso di Starita, Soleri però commette fallo. All'11esimo Starita si libera in area di rigore, la sua conclusione quasi una puntata viene respinta dalla difesa vibonese proprio in extremis. Ammonito Basile al 14esimo, al 16esimo punizione per la Vibonese dal limite, ma svirgola completamente Parigi, si fa male Ghiebre, viene sostituito da Iviro. Al 23esimo punizione di Laribi, bravissimo Satalino a distendersi sulla propria sinistra e a salvare il risultato. Sul corner successivo, sciacca di testa, il pallone termina alto. 28esimo cross di Laribi, testa di Plescia, il pallone che termina fuori. Dentro De Paoli per Starita al 29esimo, Monopoli stanco nel finale e ne ha ben donde ovviamente. Al 37esimo angolo sul secondo palo con la deviazione di Sciacca e la respinta di Satalino. E al 41esimo doppio cambio, dentro Vignati e Nini per Tazzer e Giuliano, ma nel finale il Monopoli non soffre, porta a casa un pareggio importantissimo in chiave salvezza, nonostante le tantissime assenze.